Mardiano tu solo, al nodo di varane, rendi avversa pulcheria, sa consigliarsi Augusta col proprio cuore, e tu la rendi ingrata al merto altrui. Parla al nostro opere, e dell'anne vedi il prezzo, e ne distingue il merto, ma non sa giudicarlo. Provo con più rispetto, arluzzo di tuoi labbro, i suoi torti sono miei torti. Hai molto per lei di zelo, il grado suo me ne chiede, piuttosto il suo sembiante, la mia fede, e saresti meno fedel se meno fosti amante. Provo questo rispetto sogni reali, in ogni luogo a provo, con che farsi temer. Piagini e trovi dal tuo valore, li attenderò e prove.